Recita questa notte la preghiera a Santa Lucia per chiedere una grazia. Santa Lucia, protettrice della vista, aiutaci a vedere, non solo con gli occhi, ma anche con il cuore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Santissima Lucia, ti prego in questo giorno solennissimo, non mi abbandonare, intercedi per me presso Dio, affinché io riceva la grazia che tanto necessito, chiedere la grazia. Resta ancora accanto a me, affinché io possa ogni giorno, con la luce di Dio, vedere l'opera di Dio nella mia vita e fare sempre la sua volontà. O Santa Lucia, che della luce hai il nome, a te, piena di fiducia, ricorriamo affinché ne impetri una luce sacra, che ci renda santi per non camminare nelle vie del peccato e per non rimanere avvolti nelle tenebre dell'errore. Imploriamo altresì, per una tua intercessione, il mantenimento della luce degli occhi, con una grazia abbondante per usarli sempre, secondo il Divin Beneplacido. Senza alcun detrimento dell'anima, fa, o Santa Lucia, che dopo averti venerata e ringraziata per il tuo efficace patrocinio su questa terra, arriviamo finalmente a godere con te il Paradiso della luce eterna del Divino Agnello, il tuo dolce Sposo, Gesù. Amen. O Santa Lucia, che hai preferito lasciare che i tuoi occhi venissero strappati, pur di non rinnegare la fede e macchiare la tua anima, e Dio, con un miracolo straordinario, ti ha restituito altri due occhi, sani e perfetti, per ricompensare la tua virtù e la tua fede, e ti ha costituito protettrice contro le malattie degli occhi. Ricorro a te, perché tu protegga la mia vista e curi la malattia dei miei occhi. O Santa Lucia, conserva la luce dei miei occhi, perché io possa vedere la bellezza del creato, che tutto riconduca al buon Dio. Conserva soprattutto, però, gli occhi della mia anima, la fede, mediante la quale possa riconoscere il mio Dio, comprendere i Suoi insegnamenti, riconoscere il Suo amore nei miei confronti, e non errare mai nel cammino che mi condurrà, dove sei tu, Santa Lucia, in compagnia degli angeli e dei santi. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Lucia, proteggi i miei occhi e conserva, pura e santa, la mia fede. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.